Buongiorno e benvenuti, oggi è martedì 30 maggio 2023. Il sole sorge alle 5:42 e tramonta alle 20:13. La luna sorge alle 5:28 e cala alle 20:30. Oggi si celebra Santa Giovanna d'Arco. È stata un'eroina nazionale francese, venerata come santa dalla Chiesa Cattolica, conosciuta anche come la Pulzella d'Orléans. Il nome Giovanna ha origine ebraica e significa dono del Signore. Il suo numero fortunato è il 5, il colore è il giallo, la pietra è il topazio e il metallo è l'oro. Avete mai cucinato con l'aglio e poi vi siete ritrovati con l'odore persistente sulle mani per ore? Ebbene, i nostri nonni avevano il trucco perfetto per risolvere questo fastidioso inconveniente: strofinare del prezzemolo tritato e del dentifricio sulle mani. Diciamo che ormai prezzemolo e dentifricio sono passati di moda. Se volete cucinare senza quel fastidioso odore sulle mani, i guanti lattici sono l'unica scelta. E poi almeno potete sentirvi come protagonisti di Grey's Anatomy. Tanto meglio. Ecco i compleanni del giorno. Piero Chiambretti compie 67 anni. Noto come Pierino la Peste, è un conduttore e showman che ha conquistato il pubblico con il suo giornalismo irriverente e l'ironia pungente. Enrico Silvestrin invece festeggia 51 anni. Artista poliedrico, è stato VJ di MTV, DJ, conduttore, musicista e attore e ha partecipato anche al Grande Fratello VIP nel 2018. Infine Gianrico Carofiglio compie 62 anni. Dopo la carriera da magistrato ha intrapreso quella di scrittore, diventando famoso per i suoi legal thriller. Il suo primo romanzo, Testimone inconsapevole, è stato pubblicato nel 2002. Scoprire i segreti del cosmo per rendere la nostra vita sulla Terra sempre migliore. E questa è la missione che ha dato vita il 30 maggio del 1988 all'Agenzia Spaziale Italiana. Questo entusiasmante progetto, dipendente dal Ministero dell'Istruzione e della Ricerca, si occupa di tantissime cose interessanti. Per esempio studia l'universo, ma gestisce anche le comunicazioni spaziali e sviluppa mezzi per viaggiare nello spazio. Ah, e non è tutto, monitora anche il meteo. Oggi vi svelo una curiosità tutta siciliana. Nei primi del 1400, per mano di due medici catanesi, Gustavo e Antonio Branca, nasceva in Sicilia la chirurgia plastica. Bene, i due riuscivano infatti a ricucire con notevole maestria nasi, labbra e orecchie mutilate. Pronti a scoprire cosa vi riservano le stelle? Bene, sentiamo i consigli di Marco Amato. Buongiorno ai 12 con questa elegantissima luna in bilancia. Ariete, il cielo di oggi, seppure parte con una luna d'opposizione, non fa altro che spingervi a darvi un po' di più e anche a sistemare alcuni contratti, patti, accordi. Potreste oggi chiedere un aumento di stipendio oppure una carriera di prospettive un po' più ambiziose. Toro, la giornata di oggi si avvantaggia degli influssi venusiani. Sicuramente avete la testa tra le nuvole perché almeno in amore va bene. L'oroscopo però vi raccomanda sempre di essere oculati per quello che riguarda i lavori, i patti, i contratti e gli accordi. Quando la luna è in bilancia, tutto lo zodiaco deve osservare una certa mediazione con la legalità e il giusto. Gemelli, splendido il vostro sole in trigone con la luna. Gemelli, Bilancia, Acquario, Iaria oggi sono privilegiati dalle stelle. Giornata brillante per vedere una persona con cui concludere un bell'accordo e poi per festeggiare insieme con gli amici. Anche a casa e in famiglia l'affetto regna sovrano. Cancro, una giornata oggi che vede le dolcezze di Nettuno impadronirsi di una delle Veneri più sognanti dello zodiaco, ovvero quello che passa tra i vostri gradi. Oggi siete veramente radiosi e molto affascinanti, anche se c'è una certa nostalgia, un certo desiderio di tornare a casa. Leone, la giornata di oggi aggiusta un po' le cose. Marte, che è presente nei vostri gradi, sta un po' belligerando e voi avete un bel da fare. La luna oggi vi aiuta ad armonizzare un po' tutte le faccende, dal lavoro alla famiglia. Anche se qualcosa ancora non è del tutto perfetto, oggi avrete la capacità di essere molto diplomatici.
Vergine. Oggi è una giornata in cui i pianeti sostengono semplicemente una vostra ripresa sentimentale. Beh, sembra facile a dirsi, però Venere è dalla vostra, la Luna l'avete davanti, tutti i pianeti in Toro. Perché non fate un colpo di testa? Magari la dolce compagnia che state vivendo in questo momento non vi lascia del tutto soddisfatti, ma che male c'è a sognare un po'? Bilancia, splendida la luna nei vostri gradi, che fa punto di talete tra Plutone e Marte. Regola quindi l'opposizione tra Acquario e Leone dei due pianeti maschili. Oggi siete sovrani e conquisterete una bella vittoria che vi sarà ratificata in termini formali, bellissimi, festeggiate. Scorpione. La giornata di oggi non riceve molti appoggi, forse c'è un calo d'umore proprio perché la luna è alle vostre spalle e ha qualche sensazione emotivamente di disagio. Sarà dipanata in serata quando arriverà la telefonata di una persona cara. Sagittario, Marte imperversa nei vostri gradi con la sua posizione di trigono dandovi energia e forza, anche se il Sole è in opposizione. Si parla di sfide, si parla di azione, coraggio. Siete il segno dell'ottimismo, il più versatile in assoluto. Capricorno, un po' confusi, il cielo del Capricorno è molto curioso in questi giorni, proprio perché viene destabilizzato da sentimenti un po' conturbanti. Oggi dovrete però mettere i puntini sulle i e dimostrare che avete fatto tutto al lavoro correttamente e che in amore non avete affatto commesso alcun tipo di scorrettezze. La gelosia regna sovrana. Acquario. La giornata di oggi viene mitigata da una luna che fa fare pace a Marte e a Plutone. È una giornata piena di sensazioni, di emozioni che per voi rappresenta un serbatoio pieno di stimoli. Il fascino è letteralmente alle stelle e oggi vi darete all'amore. Pesci. La giornata di oggi è un po' più morbida proprio perché Giove addolcisce un po' il rigorismo di Saturno, mentre Nettuno sogna con Venere e fa sempre. La sua complicità con Mercurio produttrice di tantissime novità. Oggi la vostra sensibilità abbraccerà tutto e tutti. Tenete un pezzo pure per voi e abbiate cura di voi stessi. Non potete solo dare amore. Sul palcoscenico della politica francese compare una figura straordinaria, quella di Giovanna d'Arco, una giovane donna che conquista il cuore del popolo e si guadagna fama di eroina divina nella guerra infinita tra francesi e inglesi. Ma nel 1430 il destino si tinge di oscurità. Giovanna viene catturata e processata a Rouen da un tribunale ecclesiastico. L'accusa? Stregoneria. Il verdetto pronunciato pubblicamente il 30 maggio del 1431 è spietato, una condanna a morte. Una piazza gremita assiste alla tragica fine di Giovanna, bruciata viva. Oggi parliamo di un modo di dire molto usato in America, close but no cigar, che in italiano si traduce con vicino ma niente sigaro. Da dove viene questa espressione così originale? Bene, tutto risale alla fine del 1800, quando in America iniziarono a diffondersi i primi parchi divertimenti. Ai giochi destinati agli adulti il premio più ambito era proprio un buon sigaro. Se ci si avvicinava alla vittoria ma non si riusciva a portare a casa il premio tanto desiderato, si diceva appunto close but no cigar, che equivale al nostro ritenta, sarai più fortunato. Pronti per una giornata di programmi imperdibili? Ecco la nostra selezione per voi. Oggi scopriamo il lato nascosto di uno dei più grandi scrittori italiani, Alessandro Manzoni. Dietro il monumento della tradizione scolastica si nasconde in realtà un uomo fragile e nevrotico. Tutto inizia a Parigi durante i festeggiamenti per il matrimonio di Napoleone. Manzoni perde la moglie tra la folla e ha un attacco di panico. Si rifugia quindi nella chiesa di San Rocco, dove ha un'illuminazione che lo porta alla conversione religiosa, ma anche ad affrontare crisi di panico e agorafobia. Nonostante le sue debolezze, Manzoni diventa un grande scrittore e guarda alle sue fragilità con autoironia. Bene, se fosse nato in un'epoca successiva avrebbe potuto finire sul lettino di Freud, ma invece la scrittura fu la sua cura.
Ci salutiamo con la frase del giorno: si odia chi si teme. Arrivederci a domani con una nuova puntata dell'Almanacco. Buona giornata dalla vostra Naomi.